La donna orante a Carmelina Anastasi. Sono qui, pietra rovente, dal cuore pulsante. Il silenzio mistico sovrasta la mia anima in un anflatto tra cielo e terra. La mia preghiera giunge a te, mio creatore. Il sibilo del vento è nenia, giunge e mi trascina dentro la terra, dentro le dimore, dove qualcuno ancora narra di Marta. Ma io sono figlia, figlia di questa terra che mi ha voluto roccia perché elevassi i dolori, i fremiti, le gioie di tutte le donne di questa madre. Ho gli occhi chiusi per celare le ferite. Toccami, ora puoi leggere i miei pensieri. Vedi tutti i popoli che l'hanno dominata. Sì, alcuni l'hanno amata. Ma lei ha donato loro i frutti più succosi, il paradiso che Federico non invidiò a nostro Signore. Puoi scorrere il tempo, fermarti ad assaporare le passioni di questi uomini, che in virtù dell'onore offesero l'amore. Puoi correre lungo le vallate, udire e belare gli armenti che si vestirono d'oro. Eccomi, son pietra, ma pietra viva, qui, a suggellare un patto d'amore tra cielo e terra.